Poi, ciao ragazzi, bravissimi, Fabio Auguroni. Ma cosa si prova ad avere 40 anni? Niente, vero? Io li faccio 40 ad agosto, ma chi l'ha scritto che bisogna per forza festeggiare? Mia moglie ha 7 fratelli, con famiglia a seguito, mi costa quando a Germania. Ciao da Gianfranco, il rappresentante dei falegnami. Allora, Gianfranco, ti posso dire che non è vero che non si prova niente quando si fa 40 anni. In linea di massima, appena cominci a entrare nel 41esimo anno, già... Vabbè, meglio non te lo dico, guarda. Meglio no, vabbè, meglio lasciamo perdere, perché di solito in queste circostanze, insomma, è meglio lasciare quell'alone di mistero che tutto sommato, insomma, ti farà affrontare questo evento un po' nefasto, devo dire, sotto alcuni punti di vista, senza esagerare più di tanto, che dovrai affrontare a quanto pare ad agosto. Oh, c'è un'altra telefonata, evidentemente. Sentiamo questa volta chi è. Pronto? Oh, Mario Fabio! Oh, Jonathan! Grazie. 40 anni vecchi, ma per un altro, ma 40 anni vecchi. Mare siamo troppo vecchi. In questo senso, quindi anche i 40 anni sono troppo persi. Mare, come dicendi, Mare? Ma stavo dicendo abbastanza bene, però è giusto che io dica che a 40 anni... Vabbè, lasciamo stare, va. Mare, Ugorini, Mare. No, lasciamo stare. Mare, Ugorini, che ancora a 40 anni ti spacchi a testa, Mare, no, ma non è vero. Mare, stasera ti aspettiamo una piazzetta con Licca Mastice, Rullo Magic, ma per fare Luca Andrea, Gemelli Teppino. Ma certo, guarda, vengo volentieri e stappiamo insieme una bottiglia di spumante. Quali spumanti, Mare, ti spaccava a testa, quali spumante. Con la bottiglia. Mare, a Licca Mastice sta preparando così, troppo mosciosi, Mare. Tipo. Mare, così capire i mossi. Mare, lei presenti in questo senso che appena ti fai in tiro, Mare, ti pare che sta fanno un video di thriller, ma che vergogna, ma smetti a camminare come Michael Jackson, Mare. Ho capito. Ma Michael Jackson non è thriller, lo può fare più davvero senza ciucco, però e c'ho un po' bastante questa battuta, Mare, c'ho un po' tinta. Però c'è un amico mio che ne fa anche di peggiori, Mare, sì, dimmi. Mare, sì. Ma è vero, Mare, che Michael Jackson mi seppellillo, Mare, a pure fare la raccolta differenziata, ma Mare, di questa maniera lo conosci anche tu questo amico, no? Mare, lo dici alla Catalla sta battuta, Mare, l'ha fatto qualche tempo fa, sì. È quello stesso del Castoro. Mare, è un amico buono, io conosco. Comunque, Mare, sì, dimmi. A Michael Jackson non l'hanno potuto cremare. Sì. Perché Mare, gli ambientalisti dicono che si appizzava tutta l'aria, troppo plastica c'aveva, Mare, troppo plastica. Vabbè. Oh, Mare, comunque, Mare, Nuacci. Sì. Devo dire che anche noi siamo dei responsabili. Bene. Per tutto il buco nell'ozono che c'è, Mare, soprattutto all'Licca Mastice. Sì, è vero, perché noi con i prodotti che usa, Mare, certo. sta inquinando tutto quanto. Vabbè, Mare, quest'area che c'è nell'aria. Sì, oggi siamo 26 aprile, in mare usuli non si viri. Visto all'Licca Mastice, Mare, che fuma come un bacio. All'Licca Mastice, ti cioppo consumato, Mare. Ma figurati. È cioppo adesso, Mare. Sì, vabbè. Mare, sì, lo sai difficile. Cosa? Veniamo da un amico nostro che c'aveva una pizzeria, Mare. Sì. A Chiarau il terzo piano che ci spunta a mare fumaiolo e sta lì paundo fumaiolo, Mare, perché siamo cioppa a malura. E per la crisi c'è anche per voi, no? Oh, Mare, ti fumavo guaccio capicciose, tu guaccio stagioni, che fanno 8 stagioni. Una diavola, una condatina, una romana con acciughe. Ora 4 formaggi, doppio formaggio, Mare, la fa 8 formaggi, Mare, troppo consumato, Mare, sta lì paundo fumaiolo. Oh, Mare, stupendo. Allora che fate? Aspettiamo stasera. Va bene, allora ci vediamo al parcheggio così stappiamo insieme una bottiglia di spumante. Mare, non buttare niente, va bene, serata all'insieme delle bollicine. Non buttare niente, Mare, c'avevi i cattini, c'avevo tutto così, va bene? Ma non mi servono però. Tu non ti preoccupare, Mare. Con le cartine, che dobbiamo fare con le cartine? Giocare a rubamazzo? Mare, un messaggio per Castiglia. Sì. Cioè dire a Castiglia che domani non ti aspetta, Mare, perché stasera ti facciamo perdere in definitivo. Guarda, non ci credo neanche se lo vedo, guarda. Mare Fabio, tanti auguri. Ciao Jonathan, grazie, ciao.